L'improvviso, generando tempesta e passione, in qualsiasi stagione dell'anno, in qualsiasi momento del giorno o della notte. È uno spirito libero, stimola il cambiamento ed è noto per portare freschezza e bel tempo. Soffia con facilità attraverso le metropoli, le dume di sabbia, le foreste e le montagne. È una forza della natura che merita rispetto per le proprie capacità. È un vento determinato e pieno di desideri e si chiama Levante. La notte è un vento determinato e si chiama Levante. La notte è un vento determinato e si chiama Levante. La notte è un vento determinato e si chiama Levante. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.